4, 3, 2, 1 Sinistra 5, 100, al cartello sinistra 5 vai, per destra 2 meno, per sinistra 2 diventa 1 più, sinistra 2 diventa 1 più, per sinistra 4 vai, tieni. Array, destra 2 più, in 3 meno, tieni. Array, destra 4 meno, per destra 5 meno, per sinistra 4 più, 50, 3 più, in array, destra 4 meno, 50, destra 4 corta vai, tieni, destra 5, per sinistra 3 meno, tieni. Per destra 4 meno, per sinistra 3, per destra 4 corta vai, 50. Per destra 4, per destra 6 corta vai, per alla casa, sinistra 3 meno, gira, tieni, in destra 3 apre, gira. 150 condossi, sinistra 6, in destra 5 meno, 100, sinistra 5 meno, 100 condossi, sinistra 4 meno, 100 muove condossi, occhio, destra 3 meno, per destra 3 chiude, gira. Sinistra 5 vai, condossi, ritarda, sinistra 4 meno, tieni, in destra 3, gira, cortissima. Per sinistra 4 meno, vai, in destra 4 meno, in sinistra 3 apre, gira, per destra 5 meno, 100 misti, tra le case ritarda, destra 4 meno, per sinistra 4 corta vai, in destra 4 più, per sinistra 4. 50 condossi, alla casa, destra 3 meno, sinistra 5 vai, muove, 150 condossi, dopo la casa, scicam per 3, entrata sinistra. Sinistra 5 meno, 100 condossi, stai a sinistra, per destra 3 meno, 50, sale, per sinistra 3 più, muove, per ai bidoni, sinistra 3 apre, gira, 50. Al cartello, sinistra 5 meno, occhio, muove, in destra 3, 30. Destra 5 più, in sinistra 5 meno, in destra 4 diventa 3, chiude molto, gira lunga. Per destra 4 corta vai, in sinistra 4 meno, tieni, a rovescio, destra 3 meno, per sinistra 5 meno, per destra 5 muove. Destra 5 vai, scende, in sinistra 6 vai, occhio, destra 5 più, tieni, in sinistra 3 gira. Per destra 4 più, in sinistra 3 diventa 4 meno, per destra 4 corta vai, ritarda, destra 4 corta tieni. Alla madonnina, sinistra 4 meno, per destra 5 più, tieni, occhio, sinistra 3 più, 50, sinistra 5 meno, per destra 5 meno, sale, 100. Dopo il cartello, sinistra 4 più, per a rovescio, destra 5 meno, per sinistra 4 meno, 100. Sinistra 5 meno, vai, prova, occhio, all'albero destra 3 meno, fine prova, per sinistra 4, 30. Piena. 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 Grazie a tutti.